è fresca il tuo cross oh no nooo ma che se è il cross capato questo lo faccio qui sta risciando comunque scusami adesso ti ho detto questo uno è un po' meglio del 10 dei lulic guarda questo come cross ma che cazzo gioca ancora lulic bastos spiegatemi perchè gioca lulic ha fatto tre cross e lo fai nell'altro manco ho visto vai va lui ci fa una finaccia lui ci fa la riserva lui ci ha 40 anni ma un panchino fa la riserva tutti felici ma fatti si ma guarda il percorso ma guarda il percorso il percorso la vita si si guarda quel partito e la madonna la madonna la madonna la madonna no vince in casa il gore per te stiamo fatto in casa in bar ogni volta che su questo coso succede qualcosa ma c'è il bar no e non c'è manco l'arbitro di porta perchè non ha messo perchè non ha messo la cosa perché sono stupido la terza parte ci avvicino questo ma cosa questo per fortuna mi è entrato proprio guarda madre mia ha fatto tre falli e due passaggi sbagliati ma oddio santo mamma mia ma come guarda ma che cosa abbiamo preso mamma mia ma che cosa abbiamo preso ma che cosa ha fatto ma che cosa ha fatto ma che cosa ha fatto una guarda Alla quarta occasione, questa squadra, un tocco con la punta a un granistro... Ma qua, come cazzo ha fatto un piano là? Ma che ha fatto? Ma che cazzo non la fa? Ma che stava a guardare? Ma che ma veramente? Cioè no, ha levato quell'altra, non ha levato. Guarda, guarda, guarda che cazzo ha fatto! Non si sa, non si sa che cazzo stava a guardare. Non riesci a prenderla. Tutti che imbecille! Se è l'immaggossa quello! Ma no, ma no! Mamma mia, stragocia mia! E tira! Ma volete! No, no, questo! Porca droga, non tira mai! Non tira mai! Davanti alla porta! Che cazzo che tira! Non ti fa l'attaccante a questo deficiente! Perché non tira? Ho già avuto quei due mesi d'anno scorso che aveva cominciato a tirare, ha fatto 200 euro! Mamma mia! Ma cos'era? Ma cos'era? Madre santa! Questa! Mi stimo ci vanno pure il terzo! Una porta allarga Golofla, con le ultime energie... Vabbè, la conosci! Esatto! Mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia! Pinti, due e uno